Di Cantica in Cantica, Dante affida alla commedia un messaggio politico sempre più ampio. Nell'inferno, il fiorentino Giacco svela con amarezza le divisioni interne che lacerano Firenze. Nel paradiso, le parole dell'imperatore Giustiniano, che occupano l'intero sesto canto, mostrano con ampiezza di argomentazioni il disegno provvidenziale dell'impero. Qui, nel cuore dell'antipurgatorio, laddove si trovano coloro che ebbero per pentirsi anche gli ultimi istanti della loro esistenza, la voce di Dante, narratore, prende il sopravvento su quella di Dante, personaggio, più a lungo che in qualunque altro luogo del poema. Irrompe la grande passione, morale e politica insieme, di chi per tutta la vita non esitò a denunciare con coraggio le ingiustizie del vivere civile e la rovina delle istituzioni in cui egli credeva. Ai piedi della montagna del Purgatorio, Dante e Virgilio scorgono un'anima, tutta in sé romita, e l'anima di Sordello, sdegnosa e pensosa, una sorta di anomalia rispetto alla mansuetudine di tutte le altre del Purgatorio, regno della comunione e dei sentimenti soffusi. Ma il suono della terra comune, nelle poche sillabe pronunciate da Virgilio, Mantua, la sua solitudine si scioglie e Sordello balza di gioia per abbracciare con slancio fraterno Virgilio. Dante è affascinato da un così forte attaccamento alla patria e irrompe in un'apostrofe durissima contro la serva Italia, ostello di ogni dolore. Al centro del canto sesto del Purgatorio, Dante canta il dolore per un'Italia assai diversa da quella dei nostri giorni, che ancora non è uno Stato, che tuttavia egli percepisce chiaramente definita da una propria identità storica e culturale. E infine il poeta fiorentino lancia un'invettiva anche contro la sua Firenze, che di continuo e senza profitto cambia i propri ordinamenti, come un ammalato che cerca con il mutar di posizione non una risoluzione al proprio male, ma solo una pausa al proprio dolore, da uomo intellettuale che ha ancora a cuore il bene della sua piccola patria. Ma vedi là un'anima che, posta sola soletta, in verso non riguarda, quella ne insegnerà la via piuttosta. Venimmo a lei, io anima lombarda, come ti stavi altera e disdegnosa, e nel muovere degli occhi onesta e tarda. Ella non ci diceva alcuna cosa, ma lasciava ne gir solo sguardando a guisa di leon quanto si posa. Pur Virgilio si ritrasse a lei, pregando che ne mostrasse la miglior salita, e quella non rispose al suo dimando, ma di nostro paese e della vita c'inchiese. E il dolce duca incominciava. Mantua e l'ombra tutta in sé romita sorse ver lui, del loco ove pria stava, dicendo: O Mantuano, io son sordello della tua terra. E l'un l'altro abbracciava. Ai serva Italia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province, ma bordello. Quell'anima gentil fu così presta, sol per lo dolce suon della sua terra, di fare al cittadino suo qui vi festa. E ora in te non stanno senza guerra li vivi tuoi, e l'un l'altro si rode, di cui con muro è una fossa serra. Cerca, misera, intorno dalle prode le tue marine, e poi ti guarda in seno se alcuna parte in te di pace gode. Fiorenza mia, ben puoi esser contenta di questa digressione che non ti tocca, mercé del popol tuo che si argomenta. Molti han giustizia in cuore, e tardi scocca per non venir senza consiglio all'arco. Ma il popol tuo l'ha in sommo della bocca. Molti rifiutan lo comune incarco, ma il popol tuo sollecito risponde senza chiamare e grida: io mi sobbarco. Or ti fa lieta che tu hai ben onde, tu ricca, tu con pace e tu con senno. S'io dico il ver, l'effetto non nasconde. Volte del tempo che rimembre, legge, moneta, ufficio e costume, hai tu mutato e rinnovate membre. E se ben ti ricordi e vedi lume, vedrai ti somigliante a quella inferma che non può trovar posa in su le piume, ma con dar volta suo dolore scherma.